Mi stai accusando di essere una specie di mostro. Stai perdendo il contatto con la realtà. Lascia in pace la mia famiglia! Tio? Tio! Quando Tio è nato, non riuscivo neanche a tenerlo in braccio. Ok, avevo paura mica adesso. Sono una madre orribile. Sei una madre magnifica. E un'amica magnifica. Voglio solo che sia felice anche tu. Max? Max, scendi da lì, è pericoloso! Max! Benissimo! Ali! Tio. Max non c'è più. Non è stato facile portarti in questo mondo. E ora sei andato via troppo presto. Oh, è su. Bisogna saper separare il dolore dalla colpa. Quale colpa, Alice? Qualcosa dentro di me si è spezzato. E ho bisogno di te. Ho visto il suo sguardo. Pensai che avrei dovuto salvare il suo figlio. Questa cosa proviene da lei? o la pensi tu? Credi che mi inventi le cose? Non ricominceremo con questa storia. hai ragione. E credi capace di una cosa simile? Vuole farcela pagare per Max? Mi stai accusando di essere una specie di mostro. Stai perdendo il contatto con la realtà. Lascia in pace la mia famiglia! Non me lo sto immaginando.